giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Nel Bo respira strani sussulti, annaspa nei rovi d'estate, adocchia barlume di fuga, sminuzza pensieri e ricordi, e resta nel Bo senza contorni. Dalla raccolta poetica Non sono un principe. Illusioni. Mi restano spiccioli dalle tasche rotte, sgusciati un giorno, forse quando, magari invece, però ricordo nell'interstizio tra fodera e tessuto. Puttana cicala, ho speso il tempo in illusioni. Solitudine per me a quattro soldi di ricordi. Le lieri, oltre il sipario delle nostre solitudini, maturità non è peccato, scioglie il nodo del mio petto la mano, che sposta da scaffali polverosi qui giù in platea e fluvi di antichi amori. Oggi la storia è amara, spettri, romanza la mia testa, quest'uomo accanto che bisbiglia, andiamo a cena insieme. Il viso ciondolo sulla mia spalla, poi tutti in piedi a porgere gli omaggi, applausi, ma lui non chiede il mio permesso, sfacciato nel togliermi gli occhiali, deciso, bisbiglia, bella, maliardo, odora sesso la mia grotta, sbandata, di fronte al suo bastardo sentimento, testardo. Stele sacrale alla lussuria, avvinta, solo un passo dal delirio, inappellabile, è troppo intenso il battito del cuore, emozionato per dirgli smettila, tremante. Hotel sigillo, prego, già impone allo chauffeur, aprendo la portiera al mio passaggio. Dalla raccolta poetica Non sono un principe di Bruno Mancini, Antonio Mencarini legge Il Riccio. Esilarante pseudonimo, sconfina oltre i ribelli delusioni, e siamo noi. Poesia visiva s'intana, in fondo difesa depressa, e siamo noi. Madreperla è solo una conchiglia, vanto e ricchezza al collo delle donne. Il riccio ha mille aculei, ma non si muove dal suo scoglio. Dalla raccolta poetica Non sono un principe di Bruno Mancini, Antonio Mencarini legge Mito. Quando sembravo mito, squarcio, volume, luce, del frontespizio, bosco, palude, nebbia, invito all'esistenza, maledetta, meravigliosa, monca,
Nella sua vita priva di passioni avevo intorno canzoni. Erotiche, scontrose ipotesi. Di Bruno Mancini, domani fosti mia. Malefico marrano, stacco, cancello, iberno l'account, io sono pronto. E tu? Senza pietà per me, che ti vorrei poesia, malia, stronzissima puttana, edicola votiva, per i fermenti a volte culturali, nemmeno sempre, e forse mai sbavanti, traboccanti, dai gangli del cervello fino al sesso. Domani fosti mia, poesia, follia. Dalla raccolta poetica Non sono un principe di Bruno Mancini, Antonio Mencarini legge Pulviscolo. Laccava unghie pensiero astratto. Sentiva il fluido di finti toccamenti. Andava a spasso con Meteor. Stordiva con speranze le evidenze. Spigolatore inusuale, sfacciato, disincantato, Pulviscolo girava la ruota del destino. Non c'è più sogno nel mio destino. Uccidere la morte come un chiodo al muro. Il ricciolo biondo del pupo, dondolio di pesci tropicali. Accenderete la vita come un bagliore. Un guizzo di serpente corallo, di chimiche meduse. Nella mia vita il sogno. Nella mia morte il dubbio. Thank you.
suono del suono che fai non è peccato. E si suona un vaso, ma dai, non è peccato. E te guardi questo a che passione tu, ma guarda e ti tremano in mano. Ma sì, chi sto a te non ne ho bene, ma sai dicere un bene che re. Se sta bocca desidera vasto, non è peccato. Ma va stimma le vite sto suono che frema ce l'ha, e tu abbracciami. Siento con me, peccato. Ecco qua. Allora, dopo Salvatore Giugno, possiamo passare alla nostra serata. Mi salutare l'assessore che ci ha lasciato. Questo microfono annunzia che ha fatto questo anche questa mise di capelli natalizi. Ecco. Che hanno vinto? Sono le poesie vincitrici del nostro concorso nazionale contro la poesia. Quindi comincio a leggere alcune, poi si alterneranno la presentazione della Fidapa di D'Agostino e poi Marina, sicuro facciamo un cambio. Quindi, io leggo il titolo del viaggio della poesia, così ho qualcosa di Antonio Fiore, Tinti di Cenere, premio speciale per lui. Vai. Se potessi, prosciugherei il mare dall'impunità, svestirei il cielo da pugni e nembi insalubri, per ridare vivacità ai colori dei primitivi, che solcano l'opacità lungo intercalare dell'orizzonte, e col vento spazzerei gli odori nefasti che soffocano i fiori di primavera. Se potessi, diverrei tanta storia del tempo per raccontare alle stelle le vicissitudini impresse da mattalzoni di zolli. E lì, nella terra distesa ad alberi, monti e aride praterie, mi camminerei a piedi nudi verso sinuosi sentieri per ritrovare la mitica luce della speranza. E da quella luce che si erge dalla sorgente dell'infinito si ravvivi l'aratro dei giusti che traccia la via. E lì, nell'immensità vivente, terra di profumi e miele inalterato, germogli la vite che si espande sulle lagune per ricolmare il cielo e il mare di molti. Stefano Benedetti, Tempi moderni, questo è lo quinto. Homo sapiens e Homo erectus, assopiti sotto cieli di scarti e immondizia siderale, e scine d'amato soltano la notte condissate d'arroganza, Cerbero ladra e sbava. Veleno radioattivo a morba inferno, nevica morte, caronte ghigna, le anime dannate se ne vanno che sfratto, e mille diavoli disoccupati ammassano frattaglie sulla sorte del mondo. Lidia Lapinska, sono la possibilità. Premio speciale straniero. Lidia Lapinska è una poetessa lettone che ha partecipato tramite web che quasi settimanalmente è intervenuta nella rubrica Monti Mancini, la quale ringraziamo, mandiamo un saluto perché nel frattempo, nonostante i chilometri, di stanza un'amicizia lontana, e l'occasione giusta anche per ringraziarla perché è stato molto gentile, ci ha inviato dei piccoli disegni a 5 per ognuno di noi, quindi è stato un bel pensiero, grazie di anni. Ora sono la possibilità, non ho domani, la mia proprietà. Ho solo una linea già splendidamente chiara,
sopra i mucchi delle borde povere di mestieri. Ho solo una linea, già splendidamente chiara. Non c'è la strada, nemmeno una speranza nuova e la possibilità di sollevarmi insieme con il sole, alzato dal meandro delle nostre rene lente nella notte di vele neve, nella notte di vento silenzioso. Sono la possibilità, non credermi, non sognarmi, sei insieme con il sole. Roberta Panizza, fantastico. Bastasse l'ombra di esistenze prossime al contatto, maschile per rimbalzi di orizzonti, a donare certezza di vita. Si scivolano prossimi accanto con effetti pensiero di seta cinese, ma anch'io spesso non me ne curo e ondeggio di lato con precauzione al primo vento che mi scuote le catene. Bruno Mancini, conversazione solitaria. Un mostro sacro s'aggira, sfiorendo i teneri baccelli di versi smarriti, nel simplex futileggiante clic di chi distrugge il proprio tempo. Nemmeno molto, magari tutto. Contro smodato non svelare il sesto senso, mai ultimo e mai senza tormento, per chi poeta nasce e muore. Pulizzi, il mio magone io non lo porgo appeso, affumicato a scaglie, dorato in pillole, stracciato tra due servi ed un padrone. Selizia, diario di giorni non vissuti, smaltati con lacche giapponesi, io soffio in torride fornaci dove gli impasti catturano fanghi e detriti. Magmatici, anacronistici, un giorno ancora e sarà maggio allora, il mese delle rose e dei traslochi. E i miei bizzarri sparire in sabbie mobili che, attenta, sembrano miele, intanto che mi tolgono respiro e forza. La prima parte di questo discorso, avete avuto la pazienza di ascoltarla tutta, grazie degli applausi, è finita. Un po' confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.